O sole mio, stanflontate! O sole mio, stanflontate! Buongiorno, tulista italiano! Buongiorno! Benvenuto a Tokyo! Sono a tua disposizione per l'informazione che tu necessiti! Adesso, parla! Dov'è la macchetta italiana? Ripeti domanda lentamente! Non ho capito! Dove è l'ambasciata italiana? Devi parlare in italiano puro! E qual è l'italiano puro? Italiano puro è toscano in bocca a un lomano! Oddio, bonino! Madonna, sul sugo! E dove sta l'ambasciata italiana? Troppo, toscano! Ti ho detto toscano in bocca a un lomano! A libertà, ci vanno a toscano! St'ambasciata italiana! D'aletto incomprensibile! Non abilitato dal mio codice! Vabbè, proviamo con... con l'inglese! Dunque... ecco qua! God save our Glacius Queen! God save our Glacius Queen! God save our Glacius Queen! God save the Queen! Good morning, English tourist! Welcome to Tokyo! I am ready to answer to your questions! Speak now! Ehm... moment... moment... where is the Italian Embassy? Ti ho lì conosciuto! Sei sempre tu! Parli inglese schifoso! Non ti capisco! E allora per in po' se capisci questa? Va a dar via al culo! Ma va a fa' culo tu! E questo è la Toscano in bocca a un lomano! Hai capito? Eh, lo so, mi deve scusare ma vede io sono stato sposato per 25 anni con la stessa donna, mia moglie, allora sono un po' fuori allenamento!